Si torna a discutere del Tresorgenti e della cessione delle reti al lato idrico. Il Partito Democratico di Licata, infatti, tramite il segretario Massimo Injaimo, non ha condiviso la scelta di delegare all'Assemblea dei Sindaci del Consorzio Tresorgenti, un dirigente del Comune, a votare per l'immediata cessione dell'uso delle reti del Consorzio al lato idrico, assegnandole di fatto a Girgenti Acque. Più corretto e opportuno sarebbe stato invece, dice Massimo Injaimo, investire della questione il Consiglio Comunale, pienamente legittimato, a decidere nell'interesse della città. La vicenda della gestione dell'acqua in Sicilia è molto complessa sia dal punto di vista giuridico, per il fiorire di norme ispirate prima alla privatizzazione e successivamente alla ripubblicizzazione del servizio idrico, che hanno dato luogo a numerosi contenziosi, sia per la situazione che si è verificata a seguito del diverso comportamento dei Comuni. In mezzo c'è stato un mutamento politico culminato nel referendum, che ha sancito un ritorno all'acqua pubblica e il fallimento, in gran parte della Sicilia, dell'esperimento della gestione attraverso Iato e l'affido ai privati del servizio. Il risultato, spesso, è stato l'impennarsi delle tariffe. Il PD, continua il segretario locale, non vuole difendere a tutti i costi il tre sorgenti, che spesso è stato invece solo uno strumento per mantenere poltrone e clientele. Però, cedere le reti, senza aver affrontato il risolto, i tanti noti relativi alla questione debitoria del tre sorgenti o al futuro del personale, o ancora la delicata posizione di Palma di Montechiaro, comune che al momento è l'unico fruitore dell'acqua del consorzio, rischia di determinare per i comuni consorziati una situazione di fatto più gravosa rispetto a quella di mantenere le reti e tenere in vita il consorzio. Il PD, conclude Massimo Injaimo, è per l'acqua pubblica senza sé, senza ma, e ci auguriamo che presto veda la luce una legge regionale sul riordino del servizio idrico che faccia chiarezza sulle modalità in cui lo stesso debba realizzarsi.